Ho sentito chiamare il tuo nome per l'ennesima volta e mi sono girato a guardare per l'ennesima volta. Non sei mai tu, non puoi essere tu, eppure continuo a girarmi. Non con speranza, sia chiaro. L'ultima cosa che voglio è vederti. Eppure quel nome non smette di farmi trassalire. È più forte di me.